Ok, sei ancora viva? Brava, le donne sono forti. Ok, lascia. Oggi abbiamo, ecco, tutti giovani un po' cacciati. Ok, vieni fuori. Ecco, sei ancora viva? Ok. Ciao a tutti, sono il dottor Tony Caruso con Veronica. Vuoi parlare un po' di te stesso? Mi chiamo Veronica, ho 24 anni e ho conosciuto il dottor Caruso tramite Instagram e ho deciso di affidarmi a lui per risolvere qualche piccolo problemino. Ok, prima mi diceva, sei off camera, quando noi la camera spenta abbiamo parlato dei tuoi problemi. Esatto. Parla ancora? Principalmente ho un fastidio alla mandibola che si tende ad incastrare, soprattutto quando mi sdraio, sono appunto più rilassata, e un dolore all'osso sacro. No, dove siamo qui? Questo è un esempio della spina dorsale e del bacino, e voglio solo mostrare che se questo è bloccato può influire come altre articolazioni si muovono. So, con lei è molto interessante che lei ha un problema con la mandibola, è un'articolazione estremamente importante perché l'input propriocettivo che viene da queste articolazioni va diretto nel mesencefalo. Per esempio, quando lei ha un blocco, vediamo un attimo, se lei ha un blocco un po' qui, quando quell'input propriocettivo va su questa parte, va filtrato nel cervelletto, thalamus, per un risposta migliore per lei. Il problema con la mandibola è che non è filtrata, so se è bloccato anche minimamente ha una grande influenza perché va diretto qui di input propriocettivo alla mesencefalo, so avere la bocca posta è stra importante. Ok, so in parole povere, quando hai un blocco in qualunque altra parte del corpo, c'è vari filtri per una migliore risposta. Con la mandibola non c'è, l'input va su e non c'è un filtro, so è molto serio. Le articolazioni più alte sono più importanti. Ok, vediamo, gira la schiena verso di noi, unisci i piedi. Vediamo. Chiudi gli occhi. Ok, no, she's pretty good. Ok, vai, pancia in su, la testa qui, piedi là. Non lo so, ti ho chiesto, tu sei di Milano, dove sei? Io sono di Monza, in realtà. Di Monza, me l'ha detto, qua vicino. Il nostro dentista che lavorava con noi per tanti anni è di Monza. Ti piace Monza? Sì, dai, tranquilla. Anzi, c'è loro ha un cliente, chi è? Parliamo di Oreste? Oreste Guidi. Sì. Guidi. I screw it all up. The Italian language I screw up all the time. Faccio un disastro con la vostra lingua. Però posso dire se potessi lo farei. Congiuntiva, ok. Ok, sì, qui è un po' più bloccato di qui. Questa, ok. So anche qui, se lei senti questo dolore? Ok. Apri la bocca? Ok, già subito, quando lei apre si sente clonk qui. Chiudi. Ok, so lei ha anche qualcosa che si chiama bruxismo, dove stringe i denti alla sera. E quella è una conseguenza che la signora è un po' ansiosa o così. So, cosa ti fa ansiosa? Come mai sei stressata dove stai stringendo i denti alla sera, rovinando questa? Certo, e sicuramente vabbè, quando mi stavo laureando, tutti gli esami, lo stress, diciamo che non aiutava, ecco. Ok, so le articolazioni sono molto importanti. Adesso voglio testare un muscolo. Lascia libero. Io spingo così, tu resisti, ok? Resisti? Ok, vediamo. Resisti? Ok, sì, no, quello è debole. Anzi, facciamo così, sarà più facile. Apri la bocca. Resisti? Ok, lascia. Soltanto quando lei apre la bocca la forza del muscolo diventa più forte. Come mai? Perché quando lei ha la sua bocca chiusa e lei ha una malocclusione, quello influisce sulla forza del resto del corpo. Abbiamo aperto la bocca, non ha nessuna occlusione, so quello toglie quella parte è più forte. So, devi andare in giro con la bocca aperta. No, sto scherzando. Dobbiamo sistemare queste articolazioni.
che a volte potrebbe essere sistemata da un chiropratico e spesso lavoriamo insieme con una dentista che si occupa di come si apre e chiude la bocca. Ok, adesso farò una manipolazione qui, sarà un piccolo crack crack, ma niente dolore. Ok, sei ancora viva? Brava, le donne sono forti. Vai punch in giù, ma devi togliere questa. Va benissimo. Vediamo, lascio questa a Edu qui. Ok. No, aspetta, ti senti dritta sul latino? Sì? Ok, no, adesso ti faccio vedere qualcosa interessante. Quando le persone sono storte, di input propriocettivo nel corpo manda dei errati messaggi e le persone sentono dove sei in spazio quando è sbagliato. Adesso, cara Veronica, sarà un po' scioccata quando mostro questa, perché guarda questa. Qui è la fine del letto, latino. No, guarda. E qui è la fine. So lei è tutto spostato qui e lei si sente dritta. So quello succede quando hai queste articolazioni bloccate e manda input in maniera sbagliata. Inspira e fuori. Ecco, sei ancora viva? Ok. Gira sul fianco destro verso di me qui. Sul mio destro o di qua? Verso di me. So, ti piace Monza, Milano? Cosa? Milano. That's good. Sto per trasferire a Madrid, quindi... A Madrid? Madrid è fantastico però. Però io sono metà spagnola, metà italiana, quindi diciamo che non ho problemi con la lingua. Ok, so... E cosa farai in Madrid? Quando ti sposti? Vado tra 2 settimane. Per vivere? Sì, lavorerò nella moda. Oh, bello. Ok, e cosa farai nella moda? E PR. Ok. Gira verso di qui. Oh, so tu sei di Madrid o dove sei? No, mia mamma è di Siviglia in realtà. Ok, in sud. Un po' di anni lì, sì. E vuoi un cambiamento e vai a Madrid? Sì. Lascia. È una grande mossa. Punch in su. Ti senti, ovviamente sei coraggiosa. No, però sono abituato, ho studiato Milano, Lisbona, Los Angeles, Boston. Ok, so you're all over the place. I like this. Si spostano dovunque. Sì. Good, very good. Caro, oggi abbiamo, ecco, tutti giovani con poca acciacchi. Ok, siediti su verso la finestra. La mia figlia di 14 anni sta studiando in il quarto anno di spagnolo. So va in giro la casa. Mira chi. mi parla un po' in spagnolo. Ok. Lascia. Ok, punch in su. No, adesso hai quando stringi i denti i muscoli si contraggono. Ovviamente la soluzione è questa, che non stringi i denti. So, Certo. devi essere meno stressata, devi fare più allenamento, così alla sera non stringi i denti, lo stress che hai non è abbastanza dove stai rovinando questa. Certo. Adesso lavoro soltanto un attimo su questo muscolo. Apri la bocca, ecco, è un po' scomodo, se è troppo dimmi, ok? Just, mordere le dita del dottore non è buono, ok? Ok. Apri. Eccola. Ok. Ok. Con la tua mandibila com'è, di sicuro ora sei suggerirei, perché solo con la chiropratica non sistemerai questa, perché è un po' così.
come con il tuo dottore che fa Invisalign, dopo forse questo è finito, devi mettere una bite inferiore per sistemare questa, perché è molto importante. È ancora più importante come mai stai stringendo i denti. Certo. Ok? Dai, stai in piedi qui, la salutiamo a tutti. Vediamo. Ciao! Ciao! Veronica va a Madrid. Buon viaggio! Bye!